Che ne dici, Nightwing? Sei circondato da noi brutti ceffi e non puoi farci niente! Già, scommetto che ti rode il... Vegas, eroe! Non sprecate troppa energia ad articolare il cuore, perché tardi... Massacrare gli amici di Batman è una grande... Già, non si riconoscerà, potremo finire il cuore... Per caso avete una dieta carente di fibra? Credi di essere un copio? Possiamo prestare tutta la notte! Non ci stanchiamo! E questo per voi è bicchiare! Potevate avverdirmi! Più forte! Ehi, vedi di calmarti! Il capo vuole finirlo con le sue mani! Un'altra amabile conversazione! Posso dargli un pugno? Ehi, cosa ho appena detto? Lo so, il capo lo vuole vivo! È che la sua faccia calamita i cazzotti! Sarà facile! Sarà facile! Non tenere! Non riesco a farlo! Non riesco a farlo! Vedi questo lanque! Aspettione! Batman è qui! Come i vecchi tempi! Ti fanno saltare tutti! Forza! Non è ancora più! Non lo so, la sua faccia! Non lo so! Oh! Non lo so! Non so! Non lo so! Non lo so! Ah! Si è quello che si può fare! Ah! Come on! Come on! Siamo qui tutti nel Nightwing Brain Edda Cosa credevi di fare venendo qui da solo? Ho trovato il posto, potresti almeno ringraziarmi Sarai felice, abbiamo tutti i depositi Il pinguino è finito Dobbiamo ancora trovarlo Dubito sia ancora in zona Oh, che bell'ambientino Questo ti conviene tenerlo d'occhio Batman È un po' troppo avventato per i miei gusti Avvicinati ancora e scoprirai il contenuto della sua testa Ehi, Oz Te li ricordi, i Grayson volanti? Volanti cosa? Ma di che parli? I Grayson volanti I più grandi acrobati del mondo Taci, femminuccia Ogni volta che si esibivano in quel circo c'era magia nell'aria Zitto, attento Sapevano fare un numero che ti lasciava sempre senza fiato Stai per esalare il tuo ultimo respiro, ragazzo Io ne approfitterei per gli addi Sentito, Batman? Vorrei non aver mai avuto a che fare con me Nessuno può rubare il pinguino Nessuno Direi che mi hai derubato una volta di trappa Batman, magari tu ti stai divertendo, ma... Io no Penserà che... No, basta Non ti azzardare Bastardo Te lo giuro, Batman È meglio che tu mi uccida Oppure sarò io a uccidere te Ti farò Sai, stavo proprio per suggerirti quello Ecco il momento della mia lavata di capo Sono fiero di te, Dick Ma... ti senti bene? Questa è la fine È il nostro ultimo incontro Non dire così Questo non ti fermerà Niente ti ferma Mantieni Bladevan sicura Promettimelo Ok, Bruce Ho capito Vuoi che mi levi e non ti rubi le... Luci della ribalta Dick Non ti deluderò Lo so Non ti fermerò Non ti fermerò Un secondo Non ti fermerò Non ti fermerò Ma non ti fermerò Non tiност mia testa. Dove sono? Indovido. No! No! Quelle armi erano mie! Puoi venderle per due centesimi. Se uscirai mai. Non sei niente senza i tuoi aiutanti. Avevo quasi sistemato il ragazzino. E c'è? Ho toccato un nervo scoperto? Scegli, Cobblepot. La polizia o l'obitorio? Minacce a vuoto, Batman. Tu non uccidi. Lo sanno tutti. Stanotte mi sento diverso. Domani starai meglio senz'altro. Un bel sollellino può fare miracoli, amico. Muoviti, Cobblepot. Non levarti la tuta, arriva! Ehi, capo, sei qui? Siamo di nuovo tutti insieme. Senza di te non era la stessa cosa. Visto, Batman? Questa è fedeltà. Devi essere orgoglioso. Avrei dovuto dire subito allo spaventapasseri che coinvolgerti in questa storia era un grave errore. Frena la lingua, Oswald. Ora siamo dalla stessa parte della gabbia. Non farti ingannare, Batman. Sotto quelle spoglie di odioso nano, ciccione, lardoso, si nasconde un insospettabile orsacchiotto pronto ad uscire. Dicevi che era un piano infallibile, Oswald. Dicevi che era un piano infallibile, che era un piano infallibile,